Olio era raffreddato, il suo carburatore, cioè la sua presa d'aria, lo tormentava giorno e notte. La sua presa d'aria, lo tormentava giorno e notte. La sua presa d'aria, lo tormentava giorno e notte. Tira giù la tenda, avanti. Tira giù la tenda, ma io l'avevo tirata. Riprova, vedrai che resta giù. Finalmente. Ma perché non fai attenzione? Vieni a letto. Buonanotte. E non prenderti tutte le coperte, sono raffreddo. Sembreresti un po' raffreddato. Ma che bravo, non sei divertente. Potrei anche morire di polmoni te. Non sei preoccupato? Porca, non riapprendi il quadro al suo posto? Muoviti con più attenzione. Faccio del mio meglio. Vesta così, smetti di battere. Torna a dormire. Sì. Salute. Corio. Corio. Ma che fai? Vuoi che ti prenda il mazzetto? Che cosetto Sei proprio una frena Io ho la polmonica Ma io che c'è? Scusami Fai qualcosa per aiutarmi Ah, devi chiamare un medico? Chiu! No! Preparami un pediglio Ah, il pediglio Chiu! Chiu! Svelto! Chiu! Fiammiferino, fiammiferino, levati dal litino Chiu! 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 Un'acqua te l'ho portata Port好啦! Tanè ancora xd Prende ancora l'acqua fredda Queste volte l'appoglierò il cane Ahyyy Ancora Che cosa è successo!? Che cosa vuoi farevel ci dormi Io sono portato ancora acqua fredda E allora mettila in quella bollente Ho paura che così la coprenda si scaldi Oh, ora va' meglio Meno male Poi apprendiamo il cerotto per la schiena Dallo a me E dammi un asciugamano E porta via questa fanghiglia Dov'è il mio cerotto? Ma io te l'ho dato Quando mi hai dato il mio cerotto? Quando stavi con i piedi nella magnesia pulcata? Non mi hai dato mai niente Ciò, ciò che ha l'adesso Ciò che provo Ciò